Ciao a tutti, benvenuti su Mintitaro. Oggi vediamo le energie di ottobre, un mese magico, secondo me. Abbiamo tre varianti fra cui scegliere, ma prima, per chi non mi conoscesse, mi presento, sono Minti di Mintitaro, sono una cartomante e tarologa e mi dedico ad aiutare i lettori di tarocchi a leggere i tarocchi in maniera accurata e professionale senza mettere in dubbio i messaggi intuitivi che ricevono. Per chi fosse interessato tra di voi ad avere più informazioni sui corsi e programmi che offro, appunto per la lettura dei tarocchi, per renderla più professionale ed accurata, potete inviarmi un messaggio su Facebook, mi trovate come Ale Sminti, o un'email a mintitaro@gmail.com. Dunque, le varianti di oggi sono segnalate da tre pietre. La prima è la Dumortierite, che è il nome è strano ma deriva da chi l'ha scoperta, Dumortier. La seconda è l'onice bianca e la terza è l'amazzonite. Come al solito vi dico di prendervi il vostro tempo, potete fermare il video un secondo per scegliere con calma e secondo la vostra intuizione la variante che più vi comunica, che più vi ispira. Dopodiché potete scorrere il video fino al capitolo che la descrive. E noi ci vediamo dopo. Ciao! Ed eccoci alla prima variante, quella della Dumortierite blu, che sembra un bellissimo lapislazzolo, è bella quanto i lapislazzuli. Vediamo subito le energie del mese con la carta del karma e abbiamo il serpente folle della terra. Questa è una carta di cambiamento improvviso e inaspettato, siccome è legata all'elemento terra, è un cambiamento appunto che influenza la materialità della nostra vita, ovvero può influenzare il lavoro, le finanze, può indicare un cambiamento di lavoro, può indicare un miglioramento o un peggioramento delle finanze, insomma degli eventi imprevisti che toccano, diciamo, la parte più pratica della nostra vita. Vediamo adesso i dettagli con i tarocchi. Dunque, il mese inizia con un 3 di bastoni, un 6 di spade e un 9 di pentacoli. E poi a metà mese abbiamo il 7 di coppe, la carta della giustizia, il 7 di pentacoli e poi a fine mese abbiamo l'8 di pentacoli, 5 di coppe e la carta del re di spade. E poi l'ultima carta che fa un po' da riassunto è la carta della temperanza. Dunque, innanzitutto vediamo che ci sono molte carte di denari e alcune di spade, quindi è un mese appunto che tocca molto la parte più lavorativa, la più pratica, magari le finanze. È un mese che diciamo è importante appunto per questi aspetti della vostra vita. Ci sono delle decisioni che prendete molto importanti in questi settori, perché c'è la carta della giustizia che è centrale, quindi anche delle decisioni che possono avere proprio anche degli aspetti legali da tenere in conto. E il mese appunto inizia con la voglia di migliorare la parte soprattutto lavorativa e finanziaria, o comunque sentirsi diciamo avere una qualità della vita migliore, ecco, se vogliamo leggerla all'inizio in maniera molto generale, perché il 3 di bastoni
con il 6 di spade indica una progettualità verso il futuro, state mettendo in piedi dei progetti, delle azioni con lo scopo appunto di diventare come la protagonista del 9 di denari, quindi circondati da, se non dal lusso, se non altro da degli agi, sentirvi insomma molto coccolati nella parte materiale della vostra esistenza. E le altre due carte appunto hanno questa direzione verso il 9 di denari. Vediamo che il 3 di bastoni è una carta che indica investimenti, no? Di energia, di denaro, di pensieri nei confronti verso dei progetti, e il 6 di spade è appunto un andare verso il 9 di denari che viene subito dopo, con l'idea proprio di migliorare la propria situazione, di avere dei benefici. Quindi all'inizio del mese investirete tempo, denaro o energia sicuramente con questo fine ultimo di acquisire una qualità della vita migliore con il 9 di denari, ed è una qualità della vita pensata per voi stessi, perché il 9 di denari è una carta individualista e quindi è diciamo, un progetto che riguarda voi, solo voi, ecco, comunque ha una forte connotazione individualista. A metà mese avrete varie opzioni, sarete anche un po' confusi perché dovrete prendere delle decisioni concrete anche dal punto di vista legale, con la regina, scusate, con la carta della giustizia che indica appunto contratti, comunque decisioni legali, e inizierà così un periodo di attesa, di investimenti e probabilmente anche un po' di sconforto perché magari, come dire, questa decisione, questa firma di contratti, queste comunque azioni rappresentate sul piano legale dalla giustizia magari prendono del tempo, ci possono essere dei ritardi, o comunque subito dopo dovrete aspettare dei risultati. E infatti vi vedo in una fase di attesa a metà ottobre. L'ultima riga rappresenta, diciamo, la fine del mese e vi vedo lavorare sempre per questo scopo che avete in mente fin dall'inizio, e prendere di nuovo un atteggiamento molto decisionista, con la carta del re di spade, che è una energia appunto di razionalità, di lucidità mentale, che vi permetterà appunto di lavorare alacremente per il vostro obiettivo, che è quello di migliorare, diciamo, la vostra vita anche a livello materiale. Il 5 di coppe indica una specie di sconforto alla fine del mese che può derivare appunto da un non sentirsi proprio sicuri di se stessi, di vedere più le mancanze che le qualità. Vedete, questo signore è come se piangesse sul contenuto delle coppe versate, no? Però appunto è una carta che vi sprona a continuare con il vostro lavoro, indicato dall'8 di denari, perché comunque avete delle risorse che vi fanno comunque, vi aiutano comunque con il 2 di coppe. Considerando poi la carta del serpente della terra, che comunque è un cambiamento importante, direi che è un cambiamento in questo caso a cui voi andate incontro, nel senso che questo investimento mentale ed energetico che vi rappresenta all'inizio del mese mi dà l'idea che voi state appunto portando avanti in questo mese un percorso per ottenere appunto questo tipo di
beneficio, no? Quindi è un cambiamento cercato da parte vostra, però è sempre qualcosa che un po' traumatizza il cambiamento, no? Magari appunto potete andare in un posto nuovo, incontrare gente nuova e quindi è una cosa che comunque vi intimorisce. Questo si nota anche dal 5 di coppe, che è appunto concentrato questo personaggio su ciò che manca. Sì, il re di spade può anche indicare, se cambiate lavoro per esempio, un vostro superiore che può essere un po' rigido, un po' rigida di mentalità e quindi mette un po' in luce, è molto ferreo diciamo sul lavoro e questo può mettervi un po' di sconforto e soprattutto farvi notare cosa manca, diciamo, nella vostra preparazione o nelle vostre attività. Ecco, la carta della temperanza comunque indica che ci vuole tempo per adattarsi al nuovo ambiente, per adattarsi alle nuove situazioni. Non vi affrettate, non vi fate venire l'ansia e soprattutto cercate di adattarvi all'ambiente nuovo, all'ambiente circostante. Quindi questa è sicuramente una stesa fondamentalmente centrata sulla parte, diciamo, finanziaria lavorativa. Io non vedo sinceramente messaggi dal punto di vista sentimentale. Vedo per chi, se vogliamo leggerla da questo punto di vista, vedo un'attesa, delle decisioni importanti da prendere, magari se formalizzare o meno una relazione, e quindi lavorare per questo tipo di fine, ecco, mettiamola così. Però per chi è singolo io non vedo nuovi incontri al momento. È una stesa molto incentrata sulla parte, diciamo, lavorativa, finanziaria e quindi niente, è una stesa per voi che avete scelto questa pietra, di grandi cambiamenti cercati da parte vostra sicuramente, che ovviamente necessitano un assesto, di assestarvi, diciamo, alla fine del mese, però non vedo grandi problemi, anzi è semplicemente c'è bisogno da parte vostra di prendervela con calma, di adattarvi alla nuova situazione, di non farvi intimorire e di lavorare bene nel nuovo ambiente. Se siete liberi professionisti ci può essere appunto un contratto con un cliente molto importante e questo crea appunto dei cambiamenti nella vostra routine, nella vostra routine lavorativa appunto, e magari vi può mettere un po' in discussione perché potreste avere l'impressione di non essere poi all'altezza del compito, però ecco, non fatevi prendere a questa specie di sindrome dell'impostore, perché non vedo sinceramente altre carte che confermino questo non essere all'altezza da parte vostra. È proprio più un'idea che avete voi. Vediamo i compiti per casa e abbiamo il vendicatore, l'Avenger, che è un bisogno, è un archetipo che indica il bisogno di farsi giustizia o comunque di ottenere quello che è giusto per se stessi, quindi riguarda un po' anche il concetto della carta della giustizia. Comunque ecco, vi incita nel cercare appunto un compenso, delle condizioni contrattuali che siano adatte a voi, o comunque un compenso anche se si tratta di un'altra questione da decidere, che non sia necessariamente un contratto di lavoro, comunque di pretendere per se stessi delle condizioni
che voi considerate in linea con ciò che date, ecco. Ovviamente non trascendete, perché c'è anche il lato ombra che indica appunto di diventare arrabbiati o comunque insomma rigidi nelle vostre pretese, però ecco, comunque fate attenzione a quello che negoziate, ecco, fondamentalmente, sia all'interno della vostra cerchia anche familiare che a livello appunto lavorativo e finanziario. Bene, spero che questa stesa vi sia stata utile, fatemi sapere nei commenti. Se vi è piaciuto il video, per favore, ne sarei molto grata se cliccaste il mi piace, iscrivetevi poi al canale se non lo avete già fatto e cliccate la campanella per non perdere i prossimi video interattivi. E noi ci vediamo presto. Ciao! Ed eccoci alla seconda variante, quella con l'onice bianca, e vediamo subito energie del mese con le carte del karma. E abbiamo il grande padre della terra. Questa è una carta tendenzialmente positiva, indica dei cambiamenti che stanno arrivando nella nostra vita, tendenzialmente positivi, però ci sprona a fare in modo di essere preparati nel momento in cui arrivano, nel senso che per poter ottenere i benefici di questi cambiamenti, soprattutto dal punto di vista materiale, visto che è legato all'elemento terra, è necessario comunque che noi siamo preparati, ovvero non abbiamo le risorse con noi per poter cogliere delle opportunità che arrivano in fronte a noi, altrimenti non possiamo appunto coglierle. Ecco, adesso vediamo comunque i dettagli con i tarocchi. E all'inizio del mese abbiamo il 10 di coppe, la regina di spade, il re di bastoni. A metà mese abbiamo la ruota della fortuna, l'asso di denari e l'8 di bastoni, e a fine mese abbiamo il 9 di spade, il 7 di bastoni, scusate, di denari, e l'eremita. E poi l'ultima carta che fa un po' da riassunto è il carro, che è una carta di direzionalità, no? Nel senso, il carro indica che stiamo prendendo una direzione ben precisa. Dunque, effettivamente a metà mese vedo subito una bella opportunità per la realizzazione di un obiettivo che avete, un qualcosa che magari non avete neanche preventivato, perché appunto l'asso di denari è vicino alla ruota della fortuna, quindi qualcosa un po' che viene dal nulla, no? Non cercata, diciamo, questa opportunità, e verrà verso di voi in maniera anche abbastanza repentina con l'8 di bastoni. All'inizio del mese vedo che siete all'interno di una coppia che può essere di lavoro, di amicizia, familiare, ma anche sentimentale. Comunque questa al momento è una lettura generale, e vedo che c'è un bel legame con un'altra persona. Secondo, diciamo, vedo che voi siete più nell'energia della regina di spade, quindi una energia molto decisa, che vede lungo, che pensa al futuro,
e che è supportata da un circolo di persone accanto a sé con cui si trova molto bene, che è dato ed espresso appunto dal 10 di coppe. Quindi voi siete all'interno di questa cerchia di persone con cui vi trovate molto bene all'inizio del mese, ed in particolare guardate per supporto, vi affidate, diciamo, vi confrontate anche in maniera equa, mettiamola così, siete sulla stessa linea d'onda, ma siete anche di pari grado, diciamo, è una relazione equanime con il re di bastoni, che è una persona molto energica, molto imprenditrice, imprenditoriale, è un po' diversa da voi, perché voi siete molto razionali in questo momento, siete molto, come dire, freddi, usate la ragione, mentre il re di bastoni è un'energia molto più accelerata, molto più passionale, molto più energica e focosa, meno ponderata, ecco. E vedo questo appunto, questo interazione fra voi e quest'altra persona all'inizio del mese, che porta probabilmente da parte del re di bastoni questa opportunità che è espressa appunto dall'asso di denari, un'opportunità per voi da cogliere. Vedete, vi offre con questa mano questo progetto, questa opportunità, si apre una porta grazie al re di bastoni. A fine mese mi dà l'idea che cercate di capire se questa opportunità sia giusta per voi o meno, e vi vedo anche un po' preoccupati col 9 di spade. Siete come in attesa di riscontri col 7 di denari, e vi ritirate un po' in voi stessi alla ricerca di risposte, ecco, è un'opportunità che un po' vi sconvolge, ecco, mettiamola così. E infatti la carta del carro indica come dire, il bisogno di prendere una decisione, di seguire una strada, e dovete ponderare fra due opzioni che sono simboleggiate in questa carta dalle due sfingi, no? Quella nera e quella bianca. È come se voi doveste un po' tenere sotto controllo i vostri istinti per avere una decisione razionale. Infatti voi siete rappresentati dalla regina di spade, che è quella, diciamo, più razionale, mettiamola così, tra le energie che vedo in questa stesa. Razionali sì, ma anche un po' preoccupati, appunto, col 9 di spade, ed è per questo che cercate di stare coi piedi per terra e cercare di capire bene la situazione. Quindi non è una scelta, una decisione che prenderete questo mese immediatamente, verrà offerta a voi questo mese, dovete cercare di capire se è la cosa migliore per voi. Dal punto di vista lavorativo è un'opportunità ovviamente che riguarda il mondo del lavoro, appunto, che vi dà un po' di ansia, che come dire, vi dà l'occasione di capire fino in fondo quello che volete, con la carta dell'eremita, no? Questo è un signore che ricerca la verità, ovvero deve fare una ricerca per capire se è quello che è un'opportunità che può essere utile, che è quello che vuole effettivamente. E appunto ci sarà qualcuno nel vostro mondo, nella vostra comunità, che viene fuori dal 10 di coppe, appunto, e questo re di bastoni che vi offrirà questa opportunità lavorativa, e voi dovrete decidere se coglierla o meno. Dal punto di vista sentimentale, appunto, siete in una per chi è in coppia o anche per chi è single, comunque vi interfacciate con questa energia del re di bastoni, quindi qualcuno
che vi piace o che comunque si fa avanti con voi vi offre un'opportunità di frequentazione o comunque di concretizzare una frequentazione con l'asso di denari, cioè di rendere la frequentazione molto più tangibile, molto più concreta, e questo un po' vi spaventa, avete parecchi dubbi alla fine del mese appunto. Quindi insomma sono sempre cambiamenti, qualsiasi settore lo guardiamo, sono dei cambiamenti che appunto vi mettono dei dubbi perché non vi sentite preparati a coglierli, a farli, a introdurli nella vostra vita, e quindi dovete cercare di capire esattamente, prendervi il vostro tempo col 7 di denari, perché vedete questa è una carta dove si nota qualcuno che sta aspettando, no? Quindi si prende il proprio tempo, aspetta che i frutti crescano per capire se i suoi timori sono fondati o sono in realtà semplicemente delle ansie non basate sulla realtà. Vediamo i compiti per casa e abbiamo l'archetipo del mentore. È una bella carta, vuol dire che dovete cercare consiglio, magari appunto da qualcuno nella vostra cerchia, da qualcuno che stimate, perché vi possa appunto aiutare in questa fase di ansia e di dubbio. C'è qualcuno vicino a voi che può appunto aiutarvi a sciogliere i dubbi che avete su questa opportunità che si apre. Bene, spero che questa stesa vi sia d'aiuto. In caso mettete il like al video, iscrivetevi al canale se non l'avete già fatto, soprattutto attivate la campanella in modo da non perdere i prossimi interattivi. E noi ci vediamo presto. Ciao! Ed eccoci alla terza variante, quella della Amazonite verde, e vediamo subito le energie del mese con la carta del karma. E abbiamo il benevolo sovrano dell'aria. Questa è una carta di pausa forzata, un po' come il 4 di spade nei tarocchi, però come una pausa forzata, nel senso che è causata da fattori esterni, cioè non è voluta da noi, e quindi sembra un po' tutto bloccato, ecco, come se noi volessimo avanzare verso una certa direzione, però dei fattori esterni ce lo impedissero. Vediamo adesso i dettagli con i tarocchi. E abbiamo il re di denari all'inizio del mese, il matto e il mondo, e poi a metà mese abbiamo il paggio di bastoni, il 10 di denari e il 7 di bastoni, e a fine mese abbiamo il 3 di spade, il 3 di bastoni e il 6 di spade. E poi l'ultima carta, che è un po' quella generale, è il 4 di bastoni, anche questo è un 4, quindi diciamo conferma un po' il senso di stabilità, però non in un senso positivo, bensì come di blocco in questo caso, visto che è accanto al benevolo sovrano dell'aria. Dunque, all'inizio del mese ci sono due arcani maggiori molto importanti. Da un lato abbiamo il matto e dall'altro abbiamo il mondo. Insieme queste due carte indicano un po' la chiusura di un ciclo e la volontà di iniziarne un altro. Il matto dà le spalle al mondo, quindi parte da questo senso di completezza, come se appunto volesse chiudere il cerchio di una fase e iniziare, buttarsi in qualcosa di nuovo. È rivolto verso al re di denari, quindi siete comunque in una energia concreta, pratica, cioè
vi buttate però in maniera cosciente per creare qualcosa di concreto, non è un sogno ad occhi aperti. Avete anche delle qualità che vi permettono di iniziare una nuova fase, le qualità appunto di gestione anche pratica di progetti, perché il re di denari è appunto colui che riesce a gestire le finanze o comunque la parte più materiale e concreta della vita, è in grado appunto di rendere concreto, di gestire un po' come un manager le varie attività che servono appunto per iniziare questa nuova fase. E infatti a metà mese abbiamo il paggio di bastoni che indica come una nuova avventura, un nuovo inizio che si sta appunto concretizzando, no? Perché se il matto ha il numero 0, ovvero è tabula rasa, riniziamo da capo, questo inizio si vede appunto con il paggio di bastoni. C'è anche il 7 di bastoni che indica anche un volersi un po' difendere, cioè non è un inizio facile, potete avere di qualcuno all'interno della vostra cerchia che come dire, vi rema un po' contro, perché il 10 di denari può indicare qualcuno della vostra famiglia, qualcuno comunque del vostro ambiente di lavoro, qualcuno che è un po' come dire, colui che ha le risorse che potete utilizzare appunto per portare avanti questa vostra idea, questo nuovo progetto, e vi sentite un attimo sotto accusa, ecco, nella necessità di difendervi. Vediamo che a fine mese c'è un po' l'allontanamento da parte vostra nei confronti appunto di una situazione delle persone che non sono più in linea con voi, probabilmente, cioè riguardo a questo nuovo inizio che volete portare avanti, perché c'è il 3 di spade e poi c'è anche il 3 di bastoni e infine il 6 di spade. Il 6 di spade indica proprio un andare avanti, lasciarsi alle spalle ciò che non va più, comunque cercare nuove avventure, nuovi lidi, nuovi progetti. E voi siete proprio a fine mese, state lavorando appunto, investendo in questa nuova fase in maniera molto concreta, state ottenendo i primi frutti già all'inizio, alla fine del mese, però ecco è anche un inizio, come ho detto, difficile, che può portare appunto anche una separazione o comunque del dolore, perché state lasciando delle situazioni ormai che non vi servono più. Quindi in linea generale direi che state portando avanti una nuova fase della vostra vita, è un mese importante per voi, questo ovviamente comporta dei sacrifici, comporta lasciarsi alle spalle situazioni e persone che non sono più in linea con voi, e questo ovviamente non è facile, però vedo che alla fine mese state comunque lavorando in questa nuova direzione. Dal punto di vista lavorativo può esserci un cambiamento di lavoro, un nuovo progetto se siete liberi professionisti, potreste avere dei disaccordi o comunque una diversità di opinioni con la vostra impresa, con colui con cui lavorate, con degli investitori, eccetera. Però vedo che nonostante le difficoltà continuerete a fine mese a lavorare per ottenere, per portare avanti questo nuovo progetto. Quindi anche se sarà una fase un po' difficile, un po' tutto il mese, diciamo da metà fino alla fine, quindi sembra che tutto sia rallentato, sia anche un po' bloccato, perché appunto dovete affrontare qualcuno che vi rema contro e che quindi un po' riprende questo concetto del benevolo sovrano dell'aria. Vedo che comunque riuscirete, anche se inizialmente in maniera faticosa, a portare avanti il vostro obiettivo, che poi alla fine
vi porterà comunque a una stabilità, magari non proprio ad ottobre, nel lungo periodo, e questo anche è segnalato dal 4 di bastoni. Dal punto di vista sentimentale c'è una nuova fase della relazione, molto più concreta, avete voglia di fare il salto di qualità, e questo magari può portare a una, come dire, non degli scontri, ma una diversità di vedute col vostro partner, appunto, soprattutto per la gestione pratica della nuova fase della relazione, perché qui c'è il 10 di denari, che indica appunto come dire, una gestione proprio della casa, della vita a due, ecco. Magari dovete comprarne una, dovete fare un cambiamento di residenza. Anche qui c'è il simbolo un po' della casa col 4 di bastoni, e quindi può portare un po' di difficoltà all'interno della coppia, però vedo che queste bene o male si risolvono. Se invece siete single e state frequentando qualcuno di nuovo, ci possono essere dei litigi o comunque dei dissapori all'interno di questa frequentazione. In questo caso, essendo più fragile, diciamo, la frequentazione rispetto a una coppia già rodata, questo può portare da parte vostra a guardare un po' al di fuori della vostra frequentazione verso altre persone. Vi vedo un po', come dire, per chi è single, che comunque sta semplicemente frequentando qualcuno, andare verso nuove prospettive, nuovi lidi, nuove frequentazioni alla fine del mese. Vediamo adesso i compiti a casa con le carte degli archetipi. Abbiamo quella del detective. Questo è l'archetipo di colui che ricerca, che studia, che si prepara, che cerca di capire la propria realtà e come muoversi in maniera curiosa, in maniera anche acuta, e questa, diciamo, è un po' il compito a casa per tutti, ovvero non fermarsi alle prime impressioni, continuare avanti per la propria strada, però in maniera anche intellettualmente vivace, cioè non farsi prendere dallo sconforto e ricercare ogni volta le migliori soluzioni per poter aggirare appunto gli ostacoli, che in questo caso sono rappresentati dal sovrano dell'aria. Comunque è una carta che suggerisce che avete le capacità per cercare appunto le soluzioni di volta in volta per aggirare possibili rallentamenti, ostacoli e blocchi sulla vostra strada. Bene, spero che questa lettura vi sia stata utile. In caso mettete il like al video, iscrivetevi al canale, e se non l'avete fatto vi consiglio di attivare la campanella in modo da non perdere i prossimi interattivi. E noi ci vediamo presto. Ciao!